Molto meglio che sentirci nemici. Un grande terremoto che rifonda nel caos la Terra. Godersi questi paesaggi, questi azzurri. Quando sento il vento, la pioggia, io sto bene. Il percorso, la scoperta. Ritmi naturali, umani. Che riavvicina la musica con la sua nudità. Che l'ho in ginocchio mai. Disattonarmi dalle catene che sento spesse volte in me. Hanno tagliato l'aggine. È bello suonare di giorno. Dare valore a un luogo che è stato colpito da un evento traumatico. Preglari, friaro per l'aggine. On l'espo, il l'arrigio di ero. L'aggine è una cosa difficile. Preglari a un luogo che si conosceva,